altissima la luna piena di novembre niente vento la mia traccia di sentiero un po si distingue risalta in mezzo al prato nella luce chiara più divento grande più voglio celebrare tutte le lune piene perché ognuna che passa è una di meno e non sarà più la celebrazione è semplicissima mi basta ricordarmi che quella sera c'è luna piena e in qualsiasi posto io sia uscire fuori un poco nella notte per guardarla così non la spreco la festeggio dalla nostra terrazza in fondo al sentiero si vede giù in fondo la luce dell'ultimo lampione l'ultimo segno del paese prima della nostra valletta buia noi stiamo fuori al di là del confine qui su in alto a destra e a sinistra i nastri di luce dei paesi sulle dorsali dorsali del monferrato tutte parallele tutte della stessa altezza anche la nostra fra l'una e l'altra il nulla noi qui sopra galleggiamo sul buio grazie a tutti